Il mio bus per la capitale, Hyundai E' un po' carico, un po' carico E' impossibile, Hyundai, Hyundai Eccola E' morto anche lui Si prega qua Eccola Il traffico della mattina Emozioni grandissime Coppici I palazzoni di Hyundai Piazza dell'indipendenza I palazzoni giganteschi La bellissima piazza Il leone sorveglia la piazza Le donne del Cameroun Donne con bambini Hyundai Grazie Cameroun Palazzo della prima banca Palazzo del municipio Svelta il grattacielo Leone sorvegliano la piazza Bellissimo palazzo E' la Cospera Il mio destino passa anche da qui La zona delle ambasciate Il traffico della capitale Incidente Incidente appena avvenuto L'inferno Il fuor Il carattolo L'inferno Il accumaggio